Benvenuti, noi siamo Natus. Grazie a tutti voi, ci avete creato. Vi starete chiedendo come? Semplice, gli esseri umani sono topi che costruiscono gabbie per topi, ma ogni gabbia prevede una chiave. Ebbene, noi cerchiamo di rubarle. Iniziamo. Ti sei mai fermato un attimo ad osservarla, ad ammirare la sua bellezza, la sua genialità? Miliardi di persone che vivono le proprie vite inconsapevoli. Tu sapevi che la prima Matrix era stata progettata per essere un mondo umano ideale, dove non si soffriva e dove erano felici tutti quanti e contenti? Fu un disastro. Nessuno si adattò a quel programma, andarono perduti interi raccolti. Tra noi ci fu chi pensò ad errori nel linguaggio di programmazione nel descrivere il vostro mondo ideale, ma io ritengo che, in quanto specie, il genere umano riconosca come propria una realtà di miseria e di sofferenza. Quello del mondo ideale era un sogno dal quale il vostro primitivo cervello si sforzava di liberarsi. Il 5G migliorerà l'umana esperienza, a casa ed in tutti i settori, mentre stiamo connettendo virtualmente tutto. Per il 2020, gli analisti stimano che ci saranno oltre 20 miliardi di dispositivi Internet delle cose installati nel mondo, che genereranno un'enorme quantità di dati. Con l'accesso a questo tipo di informazioni, industrie di ogni tipo saranno in grado di raggiungere nuovi livelli di efficienza, aggiungendo prodotti, servizi e funzionalità. Come tutti sapete, ogni azienda di telecomunicazioni sta implementando la tecnologia cellulare di quinta generazione, denominata 5G, ovvero onde elettromagnetiche millimetriche chiamate anche radiazioni ad altissima frequenza o radiazioni EHF. Le reti 5G permetteranno una trasmissione dati 100 volte più veloce delle reti 4G, riducendo la latenza fino al 98%. Signori, siamo al limite dell'istantaneità. Tom Wheeler, presidente della Federal Communication Commission, nel 2017 presentò la visione governativa statunitense sul 5G. Ascoltate. Sì, il 5G connetterà l'internet del tutto. Se qualcosa può essere connesso, sarà connesso nel mondo 5G. Ma la previsione è che centinaia di miliardi di microchips connessi in prodotti dalle scatole di pillole alle impianti di irrigazione, si può essere sicuri di una sola cosa. La più grande applicazione dell'Internet delle cose deve essere ancora persino immaginata. Ecco la chiave. Il mondo interconnesso in cui viviamo oggi è il risultato di decisioni prese un decennio fa. Il mondo interconnesso del futuro sarà il risultato delle decisioni che dobbiamo prendere oggi. Ed è per questo che il 5G è una priorità nazionale. Fortunatamente, la realtà oscura di questo nuovo Internet delle cose, connesso al 5G, sta iniziando a venire a galla. L'aspetto più preoccupante di questa aberrazione è il danno alla salute umana, rappresentato dai potenti ed onnipresenti trasmettitori della rete 5G. A tutti quelli che sostengono la presenza di tali radiazioni già nell'attuale rete 4G, vorremmo ricordare che le EHF col 5G verranno amplificate di circa 100 volte. Lo scienziato americano Ronald Powell, ex membro del governo, disse apertamente che il 5G andava contrastato perché questa tecnologia di fatto estenderebbe l'irradiazione obbligatoria al pubblico senza garanzie sulla sicurezza, irradiati da potentissime radiofrequenze, bambini piccoli, adolescenti, donne incinte, uomini in età riproduttiva, anziani, disabili e i malati cronici. Superato l'aspetto salutare del 5G, ciò che dovrebbe realmente preoccuparci è un mondo in cui tutti gli oggetti sono connessi e scambiano costantemente dati tra loro. La privacy e la sicurezza diventerebbero quasi impossibili. Gente, tutti i dati in questione, se dovessero cadere nelle mani sbagliate, diventerebbero un'arma formidabile. Huawei vuole diventare uno dei maggiori giocatori nel 5G al di fuori della Cina, ma sta affrontando pressione a livello internazionale a causa dei problemi di sicurezza informatica che perseguitano la compagnia. Gli Stati Uniti stanno esortando i loro alleati a bloccare Huawei dai progetti 5G nei loro paesi. Gli Stati Uniti affermano di aver esaminato le apparecchiature Huawei a livello di ogni singolo
singolo chip e che la Cina sta usando la tecnologia mobile come strumento per lo spionaggio dei propri cittadini. Addirittura si pensa che Huawei non sia un'azienda commerciale, ma bensì una partecipata militare. Abbiamo la Cina in arrivo con la sua rete 5G. Tutte le cose che... È come se vivessimo nel 1956, ma loro no. E a loro non importa dei diritti, a loro non importa delle persone. Signori, la cosa divertente è che gli Stati Uniti definiscono il 5G pericoloso solo nelle mani della Cina, della Russia o di qualsivoglia nemico dell'America. Praticamente il bue che dice cornuto all'asino. Ma vogliamo disquisire sulle big tech che per decenni hanno abusato in modo vergognoso dei nostri dati, creando enormi database, archiviando ogni informazione personale sensibile, ogni aspetto della nostra vita quotidiana. Governi colti più e più volte a spiare illegalmente le proprie popolazioni, reprimendo violentemente il dissenso. Il problema sta nello sviluppo delle reti 5G, dei vari prodotti connessi ad esse e nella creazione di infrastrutture globali e di smart city. Lo sappiamo, vi sembrerà estremo, ma siamo dinanzi alla più grande minaccia alla libertà nella storia dell'umanità. I sostenitori di questa tecnologia sognano una generazione di oggetti smart che comunicheranno costantemente dati su di te, dai tuoi spostamenti alle tue attività in tempo reale, auto che si guidano da sole, interventi chirurgici a distanza, bidoni dell'immondizia che avvisano la nettezza urbana. Tutto intorno a noi trasmetterà continuamente informazioni attraverso l'IoT. Onestamente, la luccicante fantascienza che ci viene promessa ci turba, perché nasconde un'inquietante distopia tecnologica, un mondo in cui le esperienze sociali sarebbero solo digitali, azzerando di fatto le interazioni umane e favorendo quelle tra macchine. Ovviamente tutto a pagamento. Tutto ciò darà vita al vero obiettivo mondialista, cioè il controllo sui nostri dati, sulla nostra sicurezza, sulle nostre vite, senza tener conto della capacità di comunicare, disabilitare qualsiasi cosa, dalla nostra TV smart alle serrature intelligenti, alla nostra macchina intelligente. Pensateci bene, chiunque controlli la rete 5G avrebbe un potere quasi illimitato su tutti gli utenti connessi, potrebbe accedere ai nostri dati più intimi, controllare le nostre case, i nostri apparecchi personali. Attenzione, tali eventualità non sono falle del sistema, ma funzionalità IoT. Per capirci, un dodicenne con uno smartphone potrebbe hackerarvi la vita. I governi ne spingono fortemente l'accensione, si sono accorti che la maggioranza del mondo è idiota. Tutti hanno la smania di connettersi, mettendo a rischio privacy e sicurezza. L'apparire è il nuovo dio, rubano i nostri dati, tracciano la nostra posizione, registrano le nostre conversazioni. I servizi segreti cinesi, russi, CIA, Mossad, CSIS accederanno ad enormi quantità di dati che scorrono come un fiume nella rete 5G. Già nel 2012 l'allora direttore della CIA, Petraeus, dichiarò apertamente che l'agenzia non era soltanto interessata, ma desiderosa di utilizzare questi dati come strumento trasformante della società. L'ex direttore dell'intelligence nazionale, James Clapper, in un rapporto della Commissione speciale per l'intelligence del Senato nel 2016, stilò una lista di criticità riguardanti il 5G. I dispositivi intelligenti incorporati nella rete elettrica, i veicoli, compresi i veicoli autonomi e gli elettrodomestici che stanno migliorando in efficienza, il risparmio energetico e la comodità. Tuttavia, gli analisti del settore della sicurezza hanno dimostrato che molti di questi nuovi sistemi possono minacciare la riservatezza e l'integrità dei dati e la continuità dei servizi. In futuro i servizi segreti potrebbero utilizzare l'internet delle cose per l'identificazione, la sorveglianza, il monitoraggio, la localizzazione e l'individuazione per il reclutamento o per ottenere l'accesso alle reti o alle credenziali degli utenti. Alcuni informatori dei servizi segreti americani, come Russ Tice, Bill Binney, Edward Snowden, hanno dimostrato in modo esaustivo come l'NSA raccoglie tutti i dati che fluiscono attraverso internet, ogni telefonata, ogni email, ogni ricerca web, ogni file archiviato nel cloud. Tutto ciò che passa da un qualsiasi dispositivo viene archiviato, catalogato, immagazzinato, così da costruire profili dettagliati dei cittadini comuni. L'IoT permetterà ad ogni oggetto fabbricato di trasmettere informazioni su di te e sulle tue attività, un panopticon da cui sarà quasi impossibile evadere. E quando le pecore si accorgeranno del recinto, sarà troppo tardi. Ma non soltanto le agenzie di sicurezza o le big tech trarranno vantaggi dal 5G e dal suo flusso costante di dati. Le autorità avvieranno un sistema di controllo
controllo totale, fisico, finanziario e politico. L'ideologia chiamata tecnocrazia sostiene che tutti i problemi dei nostri giorni, siano essi sociali, economici o politici, possano risolversi con imponenti misure di ingegneria sociale. Scienziati, economisti, politici, statisti, avendo accesso illimitato ad illimitate informazioni, potrebbero bilanciare scientificamente produzione, consumo, inflazione, recessione, conflitti geopolitici, eliminare per sempre qualsiasi forma di dissenso. Nel corso di studio sulla tecnocrazia, Hubbard, come un buon tecnocrate, ha definito le condizioni esatte che dovrebbero essere soddisfatte affinché questa visione possa realizzarsi. Secondo lui, la tecnocrazia richiederebbe: tutti i consumi di energia e tutte le spese dei consumatori in tutta la nazione devono essere calcolati e registrati continuamente ed istantaneamente. Un inventario funzionante 24 ore su 24 di tutta la produzione e dei consumi. Un registro completo di tutti i prodotti disponibili per la vendita, dove sono stati prodotti, quanta energia è stata spesa nella loro produzione e dove e quando sono stati venduti. Ed infine un registro specifico dei consumi di ciascun individuo, oltre a un profilo e una descrizione dell'individuo stesso. Immaginate enormi banche dati che tengono traccia di tutte le transazioni in tempo reale, mentre i contatori smart raccolgono informazioni sui dispositivi smart, connessi a loro volta ad altri oggetti smart, tramite griglie smart. Insomma, il 5G non è semplicemente una innocua rete mobile, ma bensì la spina dorsale di un sistema di sorveglianza totale, di cui il sionismo ha tanto bisogno. Per molti di voi questa visione risulterà estrema, ma fidatevi, la tecnocrazia, la sorveglianza costante frantumeranno la nostra idea di libertà e la privacy sarà una chimera. Diciamo che si sta formando una resistenza nei confronti del 5G e che molte persone iniziano a percepire il pericolo di una tale tecnologia. Oltre 180 scienziati e medici provenienti da 36 paesi hanno presentato ricorso formale all'Unione Europea, avvisandola sui potenziali e gravi rischi per la salute del 5G. Alcuni stati federali americani stanno cercando di impedire l'installazione dei trasmettitori 5G. Il comune di Firenze ha invocato il principio di precauzione riguardo suddetta rete. La difesa russa ha rifiutato di convertire le sue radiofrequenze in 5G, ma cinicamente pensiamo che non sia questo il vero problema, perché i vari enti preposti, corrotti e collusi, potrebbero modificare i dati sulla salute. Vedi l'attuale finta pandemia. Quindi, ricondurre il pericolo 5G ad una mera situazione sanitaria è sbagliato. Con i contatori smart saranno in grado di dire esattamente cosa sta succedendo in ogni casa, ogni microsecondo, basato sulla comunicazione attiva 24 ore su 24 con tutti i tuoi elettrodomestici. Il che succederà anche in futuro, se ciò avverrà completamente e se non ci sarà una reazione del pubblico. Tutti i tuoi apparecchi dovranno avere un trasmettitore wireless su di essi e dovranno essere certificati in base a una sorta di programma smart. Quindi questo significa che non soltanto, facendo un passo indietro per un momento dal problema della salute, questo significa che non solo il tuo contatore smart che emette in media 13.000 impulsi a microonde al giorno, ma ognuno dei tuoi apparecchi farà la stessa cosa, perché sarà necessario per mantenere le comunicazioni con lo stesso contatore. Questa è una preoccupazione seria e ce ne occuperemo dopo. Ma per quanto riguarda il problema della privacy, andando più a fondo, a marzo di quest'anno sulla rivista Wired, l'attuale direttore della CIA, David Petraeus, citando la sua dichiarazione: utilizzeremo i piccoli elettrodomestici smart per spiarti. Quasi un anno dopo appare in un articolo ed è stato messo lì in bella vista. È un po' come si sta arrivando a un punto, James, e sono sicuro che tu lo stai vedendo anche, se ce lo sbattessero sempre di più in faccia. Ed è un po' come una prova di forza dei padroni, quindi ci stanno quasi sfidando come un bulletto a scuola che dice che cosa ha intenzione di fare a riguardo. L'abominio sta nella sorveglianza speciale dell'umanità, inserita in una distopia tecnocratica, dove ogni atto della nostra vita viene monitorata, analizzata ed archiviata in tempo reale. Il cappio del 5G si chiuderà sul nostro collo ed ucciderà ciò che noi siamo. In tutto questo, il grafene giocherà un ruolo fondamentale. Non devi guardare gli alberi, ma la foresta. Tenete bene a mente, la verità è il prodotto del tempo. E ricordate, Natus domina. Evoluzione, Morpheus. Evoluzione. Come per i dinosauri. Guarda dalla finestra. Avete fatto il vostro tempo. Il futuro è il nostro mondo, Morpheus. Il futuro è il nostro tempo.